Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Palermo, terza intimidazione a un imprenditore edile di Misilmeri. Continuerò sempre a denunciare qualsiasi forma di ricatto e di estorsione, danneggiati i mezzi e l'impresa che sta eseguendo degli appalti. A Catania colpi d'arma da fuoco esplosi al tondicello della Playa, non ci sono feriti ma il quartiere resta una roccaforte dello spaccio e di violenza tra bande, intanto la città è prima nel paese per rapine in banca. Agrigento, utilizzato un escavatore come ariete per sfondare la saracinesca di una gioielleria nel centro di Licata. Un comando di 6 uomini entra in azione in pieno centro. Caro carburanti in Sicilia, rincari e blocchi alla raffineria di Priolo. Agricoltori e trasportatori pagano il prezzo più alto d'Italia. Il governo ha deciso tagli alle accise, ma l'effetto sui consumatori resta incerto. Ragusa, l'attesa infinita di un paziente oncologico che deve aspettare un anno per una visita di controllo. Il comitato articolo 32 denuncia disorganizzazione e carenze nella gestione delle prenotazioni. Calcio, il Palermo espugna Carrara grazie a Poyampalo e porta a casa una vittoria che pesa nell'ottica promozione. I rosanero soffrano contro la Carrarese ma restano in scia del secondo posto, ora distante 3 punti. Serie C, deludente 0-0 del Catania con la Casertana, caratterizzato da poca incisività in avanti. Ora bisogna guardarsi le spalle per difendere il secondo posto. Bentrovati, l'imprenditore che ha subito 3 danneggiamenti nel giro di poco tempo dice: non dobbiamo piegarci, continuerò sempre e comunque a denunciare. È amareggiato ma irremovibile Giusto Giordano, la cui impresa edile nel Palermitano ha subito l'ennesimo danneggiamento. Gli autocarri dell'imprenditore sono stati oggetto di una vera e propria sassaiola con gravi danni alla carrozzeria e ai vetri. Non mi piegherò mai a forme di ricatto, dice Giordano, che ha presentato un esposto ai carabinieri. Nell'arco di pochi mesi è il terzo episodio denunciato all'imprenditore di Misilmeri, alle forze dell'ordine, un primo caso nel territorio di Casteldaccia con danneggiamenti dei vetri degli automezzi parcheggiati in un cantiere. Pochi mesi fa in un altro cantiere, questa volta di piano stop a Misilmeri, trovò i lucchetti della recinzione della struttura impregnati di colla. Il mio messaggio è chiaro, dice Giordano: chiunque abbia intenzione di estorcere denaro da me troverà sempre la porta chiusa. E adesso a Catania, dove si è tornato a sparare, c'è stata una raffica di colpi al tondicello della Playa, nessun ferito. Il servizio è di Lorena Dolci. Notte di spari a Catania, diversi colpi di arma da fuoco sono stati esplosi prima di mezzanotte. Intorno alle 23:30 la telefonata alle forze dell'ordine. Questa è la scena descritta. Decine di moto, un corteo di mezzi a 2 ruote che fa carosello attorno a Piazza Caduti del Mare, che tutti a Catania chiamano tondicello della Playa. Gli agenti di polizia trovano 10 bossoli esplosi da 3 armi diverse. Non ci sono feriti né si registrano danni. Secondo una prima ricostruzione i colpi sarebbero stati esplosi in aria. In quartieri dove le armi circolano sempre più liberamente, anche gli spari diventano uno status symbol di forza e di appartenenza. Altri bossoli erano stati trovati proprio pochi giorni fa, nello stesso incrocio, considerato uno dei fortini dello spaccio. Sempre qui, alcuni anni fa, una pattuglia di agenti era stata aggredita dagli spacciatori che volevano arrestare. A seguire blitz e pugno duro, ma la droga continua a scorrere. Le rapine in banca sono in calo, ma nella classifica dettata dalla Fabi la Sicilia ha il primo posto. Nell'isola il primato spetta proprio a Catania. Altri dati: i rapinatori entrano quasi sempre dall'ingresso principale. 10 minuti il tempo medio del colpo. Sentiamo. Dal classico "Mani in alto, questa è una rapina", il cinema ha dedicato addirittura un genere agli assalti più o meno pianificati. Non sempre quelle riprese dalle telecamere di videosorveglianza sono degne di essere definite il colpo del secolo. Gli ultimi dati ci dicono che calano le rapine in Italia, ma la Sicilia occupa il primo posto di questa classifica con 10 colpi in un anno e un rapporto di una rapina ogni 100 sportelli. Seguono Lombardia e Campania. Il primato nell'isola spetta poi a Catania con 6 rapine nel 2023, sul podio anche Palermo. Maggiori rischi, ma non sempre maggiore bottino. Ci sono ormai misure che limitano la presenza di contante nelle casse. Molte filiali non hanno servizio di cassa e laddove c'è comunque ci sono dei cassetti blindati che non consentono
l'accesso al contante, si rischia di avere un bottino inferiore a quello che si può avere rapinando la tabaccheria. La statistica raccolta dal centro di ricerca dell'ABI sulla sicurezza anticrimine a fine 2025 ci dice che i malviventi agiscono prevalentemente in coppia, ma anche da soli, quasi sempre mascherando il volto. Fanno ingresso dalla porta principale e hanno molta fretta, 10 minuti il tempo medio. Altra curiosità, giorno preferito il venerdì, spesso all'apertura tra le 9 e le 10. Per minacciare cassieri e dipendenti, i rapinatori brandiscono armi da fuoco o armi da taglio. È assolutamente indispensabile aumentare le misure di sicurezza, ripristinare la guardiania armata nelle filiali più a rischio, e poi occorre una sinergia tra forze dell'ordine, istituzioni e le banche stesse. In provincia di Agrigento, a Licata, è stato utilizzato un escavatore come ariete per sfondare la saracinesca di una gioielleria. Ad entrare in azione un comando di almeno 6 uomini. Sentiamo Davide Sardo. Assalto nella notte nel centro di Licata, dove un comando ha preso di mira la gioielleria La Cagnina di Corso Umberto utilizzando un escavatore per sfondare la saracinesca dell'attività commerciale. Secondo una prima ricostruzione, almeno 6 o 7 malviventi sarebbero arrivati sul posto con 2 auto e un autocarro sul quale era stato caricato il mezzo meccanico. Una volta entrati in azione avrebbero utilizzato l'escavatore per demolire l'ingresso della gioielleria e riuscire così a introdursi all'interno del negozio. Dopo aver fatto irruzione l'attività commerciale, i banditi si sarebbero impossessati di gioielli e preziosi per poi darsi alla fuga. Il valore del bottino non è stato ancora quantificato. Ingenti danni provocati alla struttura. Sul posto sono intervenuti i carabinieri che hanno transennato l'area per consentire i rilievi. Avviate le indagini per risalire ai componenti della banda che ha messo a segno il colpo nel cuore della città. 35 lavoratori in nero o irregolari sono stati scoperti dalla Guardia di Finanza e il Comando Provinciale di Caltanissetta durante controlli a 7 attività del settore della ristorazione, 4 del capoluogo e 3 della provincia. Durante le verifiche è emersa anche l'assenza delle garanzie previste dal testo unico sulla sicurezza. Per 3 delle imprese, dove è stato accertato l'impiego in nero di oltre il 10% del personale presente, è scattata anche la segnalazione all'Ispettorato Territoriale del Lavoro per l'adozione della sospensione dell'esercizio dell'attività. I controlli hanno inoltre fatto emergere l'uso di contanti per il pagamento degli stipendi, violando l'obbligo di tracciabilità e l'omessa consegna dei cedolini paga. Dopo l'incendio in un capannone abbandonato in via Playa, a Catania cresce l'allarme diossina. Chiuso in via precauzionale l'istituto Dusmet Doria. I genitori degli alunni dicono: troppi incendi, abbiamo paura per i nostri figli. Tonino De Mana. Andiamo avanti, Scuola chiusa per rischio diossina, un tratto di via Playa off limits per rischio crolli. Nella zona sud di Catania tiene banco la parola rischio, questa volta per un incendio di spazzature e materiale di risulta che si è sviluppato in un capannone in disuso. Dopo 2 giorni e mezzo l'incendio è stato domato, resta qualche focolaio e soprattutto l'odore acre che rende irrespirabile l'aria. Il personale di ARPA Sicilia ha installato un campionatore ad alto volume per il prelievo del particolato presente per valutare la presenza di diossina. Nel frattempo, a scopo precauzionale, il sindaco Trantino ha disposto la chiusura dell'istituto comprensivo Dusmet Doria Plesso di via Playa, lucchetti nei cancelli della scuola e niente lezioni per il sollievo dei genitori degli alunni. Ho preso fuoco vicino alla scuola e quindi con i fumi tossici noi ci siamo anche preoccupati perché i bambini non possono respirare quest'aria giustamente che non sappiamo cosa c'è là dentro. Non è la prima volta che succede e noi abbiamo fatto anche tante richieste, tante segnalazioni. Anche l'anno scorso è successo questa cosa. Se ci ricordiamo è stato anche l'anno scorso. L'incendio ripropone l'emergenza sicurezza in una zona dove vecchi insediamenti industriali e capannoni abbandonati rappresentano solo un pericolo per i passanti, un rifugio di fortuna per senza tetto ed un luogo di lavoro, si fa per dire, per malviventi che continuano a depredare cavi di rame a caccia del cosiddetto oro rosso. Ed è il caro carburanti, la piaga che in questi giorni sta affliggendo automobilisti ma anche autotrasportatori e agricoltori. Sentiamo. Un giorno all'altro e sono quasi 25-30 centesimi in più al litro. Va tutto bene, no? No, non va proprio per niente bene.
10 euro di benzina, 1,80 euro, direi che è un furto. Alcuni sono arrabbiati, altri rassegnati. Interessa però. Che facciamo? Bisogna muoversi. Che ci faccio? La Sicilia è una delle regioni in Italia dove il rincaro del prezzo del carburante è più evidente. Pagano caro agricoltori, pescatori, ma anche tutte quelle categorie del trasporto merci. Tutto quasi su quest'isola viaggia su gomma. All'impennata dei prezzi generata dal conflitto in Iran si aggiunge anche il contenzioso giudiziario e finanziario tra ISAB e Lukoil Italia per la gestione della raffineria di Priolo. Le compagnie petrolifere giustificano questi aumenti repentini col fatto di dover capitalizzare in previsione dei forti aumenti che ci saranno nei prossimi giorni dovuti al blocco soprattutto dello stretto di Hormuz. Non c'è dubbio che qui c'è, almeno per tanti, un fenomeno di speculazione, è così? Beh, per i distributori dei carburanti non parlerei di speculazioni perché noi, oltretutto, chi gestisce un impianto con una bandiera storica non possiamo speculare perché noi abbiamo un prezzo imposto dalla compagnia. Il discorso è diverso per i privati. Per contenere la corsa dei prezzi del carburante, il governo intende utilizzare l'extragettito IVA generato dai rincari per ridurre le accise su benzina e gasolio. La procedura è molto tecnica, ma in breve prevede la possibilità di tagliare le imposte quando il prezzo del carburante aumenta sulla media del precedente bimestre. Al momento non è possibile quantificare il taglio. La richiesta delle associazioni dei consumatori è di almeno 10-15 centesimi al litro. Lo scenario più verosimile è una riduzione sotto i 10 centesimi. Vale la pena ricordare che nel 2022, all'indomani dello scoppio della guerra in Ucraina, il governo Draghi tagliò di 30 centesimi al litro il costo dei carburanti. A una settimana dalla parziale riapertura della zona rossa, a Niscemi il ritorno alla normalità è ancora lontano, rientri rallentati, affitti alle stelle e nuove preoccupazioni per il fronte franoso vicino all'area del Muos. Gerry Italia. Dopo la prima parziale riapertura della zona rossa, Niscemi prova lentamente a ritrovare un minimo di normalità, ma a una settimana dal via libera ai rientri le difficoltà restano ancora molte. In diverse abitazioni della zona liberata la fornitura di metano non è ancora stata riattivata e molti degli ex sfollati continuano a vivere da amici e parenti. Alcuni hanno scelto addirittura di trasferirsi a Gela, spinti anche dall'aumento degli affitti registrato nelle ultime settimane. Proprio da Gela era partita l'idea di realizzare una new town nella piana, una proposta che però molti niscemesi hanno respinto, rilanciando invece sull'idea di ricostruire e far rinascere la città dove si trova oggi. L'obiettivo, spiegano dal comitato nato dopo l'evento franoso, è trasformare la tragedia in opportunità, puntare su edifici antisismici, efficienti dal punto di vista energetico e soluzioni sostenibili, senza spostare l'intero centro abitato, ma intervenendo soltanto nelle aree più esposte al rischio. I cittadini devono richiedere fondamentalmente un aiuto allo Stato e agli enti competenti per ripotenziare Niscemi sotto un tessuto urbanistico che già esiste. Significa dare la possibilità di potenziare l'efficienza energetica degli immobili e ovviamente anche lavorare nell'ottica antisismica. Intanto però cresce la preoccupazione per un altro possibile fronte di stabilità segnalato nella zona del Muos. Un video girato lungo la strada che porta al cancello 3 della base ha riacceso il dibattito sulla pericolosità di un eventuale smottamento del campo antenne. Per questo è stata richiesta la pubblicazione dei monitoraggi idrogeologici e strutturali dell'area per capire se eventuali movimenti del terreno possono incidere sulla stabilità delle parabole e rappresentare un rischio per la popolazione. Breve pausa, ci vediamo tra poco. Ancora un caso che segnala come la sanità in Sicilia arranca. A Ragusa una donna ha un cancro al colon e la visita richiesta di controllo all'ASP di Ragusa gliela fissa quasi un anno dopo. Il comitato articolo 32 racconta l'ennesimo caso di lunghi tempi di attesa e inadeguatezza del personale allo sportello del CUP. Sentiamo Veronica Barbarino. Un anno di attesa per una visita oncologica all'ASP di Ragusa. È l'ennesimo caso sollevato dal comitato articolo 32 che si interroga ancora una volta sull'organizzazione del sistema sanitario e sul rispetto dei tempi di assistenza per i malati più fragili. Il protagonista della storia è un paziente con esenzione 048, il codice che identifica i malati di tumore e garantisce loro specifiche tutele e priorità nelle prestazioni sanitarie.
Il medico curante gli aveva prescritto una visita di controllo per monitorare l'evoluzione della malattia. Al centro prenotazioni però il primo appuntamento disponibile è nel 2027. Appare assolutamente incomprensibile come un sistema regolato dagli algoritmi o eventualmente verificato dal personale addetto, nessuno mette in evidenza la incongruenza tra la data prevista dal medico curante e la data assegnata. Allo sportello del centro prenotazioni, infatti, nessuno avrebbe segnalato l'anomalia né proposto soluzioni alternative. Un comportamento che solleva dubbi sulla gestione delle liste d'attesa e sulla formazione del personale addetto alle prenotazioni. È opportuna una azione di verifica, di controllo del sistema organizzativo all'interno dell'azienda sanitaria di Ragusa. Un ennesimo grido all'attenzione, perché dietro una prenotazione rinviata di un anno c'è la vita di una persona che aspetta. Cani randaggi alla zona industriale a Catania, un vertice per individuare le strategie condivise tra Confindustria, Comune ed ASP. Tonino De Mana. Dalle buche stradali alla scarsa illuminazione, passando per l'emergenza randagismo. L'ennesimo allarme risuona alla zona industriale di Catania, dove ogni giorno migliaia di persone si spostano per raggiungere le rispettive sedi di lavoro e chiedono di poterlo fare in sicurezza, alla luce di continue aggressioni da parte di numerosi cani cosiddetti morsicatori che si aggirano nella zona sud di Catania. Se ne è parlato in Confindustria, dove attorno a un tavolo si sono trovati anche rappresentanti del Comune di Catania e dell'ASP. Cani randaggi che spesso anche la sera con la scarsa illuminazione che c'è all'interno della zona industriale sbucano da dietro le macchine o dalle traversine. Noi non conosciamo questi cani e non abbiamo un censimento, non sappiamo se i cani hanno delle targhette, se sono stati vaccinati, se hanno dei microchip. Siamo ben contenti che l'amministrazione pubblica abbia accolto il nostro invito a fare un ragionamento condiviso su queste tematiche, perché le riteniamo siano fondamentali prima di tutto per la sicurezza. L'obiettivo dell'incontro è stato quello di definire strategie condivise per affrontare e risolvere in modo efficace l'emergenza randagismo. Adesso una breve pausa e poi il calcio. Eccoci alla pagina sportiva, siamo al calcio. Dopo la vittoria sulla Carrarese, il Palermo inizia a lavorare in vista della fondamentale partita di sabato, ovvero quella fuori casa contro il Monza, secondo in classifica. Inzaghi dice: dovremo continuare a fare bene. Marco Gullà. La partita di sabato a Monza fino adesso è la partita più importante della stagione. Il Palermo ci arriva dopo la vittoria sulla Carrarese grazie al 20° gol di Poyampalo. Una vittoria pesante che proietta la formazione siciliana verso il secondo posto, ora distante 3 punti, occupato proprio dal Monza. La gara di sabato al U-Power Stadium diviene quindi fondamentale per il cammino dei rosanero, anche se davanti c'è pure il Frosinone, outsider del torneo. Dobbiamo continuare su questa strada, è una partita che qualsiasi giocatore vorrebbe giocare, ci siamo avvicinati sensibilmente, adesso siamo tutti dentro, dobbiamo andare a fare una grande gara. Torneranno Pierozzi e Blen dopo la squalifica, ma il Palermo ovviamente punta tutte le sue fiche sul suo cannoniere principe. Sabato arriva una grande partita contro Monza, noi sei 3 punti da dietro, aspettiamo una step avanti per tutti, non solo per tutte le squadre ma anche io e anche di tutti i staff. Biglietti già a ruba per il settore ospiti, trasferta aperta anche ai tifosi rosanero residenti in Sicilia. Deludente 0-0 del Catania con la Casertana, caratterizzato da poca incisività in avanti. Ora bisogna guardarsi le spalle per difendere il secondo posto. Marco Carli. La frenata del Catania continua e adesso c'è da guardarsi alle spalle per tenersi stretto il secondo posto. Dopo il punto raccolto fra Salernitana e Benevento, i rossazzurri non vanno oltre lo 0-0 al Massimino con la Casertana. Toscano inserisce Caturano e Bruzzaniti dal primo minuto, non c'è Quaini squalificato, a centrocampo giocano Di Tacchio e Corbari, in difesa spazio ad Allegretto. Il Catania va subito vicino al gol, Donnarumma conquista un calcio d'angolo, poi va alla battuta, la deviazione di Corbari favorisce la girata di Miceli, il pallone si stampa sulla traversa.
Gli etnei poi rischiano 2 volte, protagonista sempre Casarotto che prima conclude da fuori mandando a fil di palo e poi, sfruttando un errore di Miceli, si presenta tu per tu con Dini che gli respinge la conclusione con un ottimo intervento. Il Catania si presenta davanti nel finale con Casasola che costringe De Lucia all'unica vera parata del primo tempo. I rossazzurri in avvio di ripresa riescono a farsi vivi su Piazzato, Bruzzaniti manda in mezzo, ci arriva Caturano che spedisce sopra la traversa. Toscano ha bisogno di maggiore qualità in mezzo e di ulteriore presenza in area e allora ecco Imenez e Lunetta al posto di Corbari e Bruzzaniti. Donnarumma a questo punto spinge sulla sinistra da un suo cross, arriva alla conclusione a colpo sicuro di Miceli che chiama De Lucia ad un difficile intervento. Davanti a Pelligra viene fuori uno 0-0 deludente, l'imbattibilità interna è una costante ma anche la difficoltà di incidere in zona d'attacco. Invece di aggredire il primo posto, come voleva il tecnico, il Catania vede avvicinarsi le squadre che vogliono la seconda piazza ed è inevitabile riflettere a 360 gradi o continuare a farlo, anche sotto l'aspetto tecnico e delle prestazioni, su un periodo che dura ormai da 1 mese e mezzo in cui il Catania ha raccolto solo 2 vittorie in 8 partite. Tra penalizzazioni e sconfitte si complica il cammino del Trapani, crisi societaria a parte, sul campo periodo positivo invece per il Siracusa. Sergio Colosi. Il Trapani rimane in Serie C ma diventa penultimo. Un punto sopra c'è il Siracusa che insieme al club Granata attende un altro deferimento per mancati pagamenti alla scadenza del 16 febbraio scorso. Il tema delle penalizzazioni sembra più attuale del calcio giocato, soprattutto per il Trapani che al provinciale con il Crotone ha incassato la 7ª sconfitta in 8 partite. Squadra di Aronica in caduta libera, ma il pericolo scampato regala un piccolo sorriso perché si è evitata l'esclusione dal campionato. Il Tribunale Federale Nazionale ha accolto la tesi difensiva delle cartelle sospese dalla Commissione tributaria. Diventano in totale 20 punti tolti dalla classifica del Trapani, nella speranza che la sentenza di un tribunale possa scuoterlo nelle ultime 7 giornate. Chi ha trovato motivazioni dalle disgrazie societarie è il Siracusa, che in 3 turni ha battuto Al De Simone, Casertana e Giuliano, pareggiando anche a Casarano. Mentre a Trapani si sentono più forti gli effetti della rottura tra tifosi e società, a Siracusa Turati e la squadra non alzano bandiera bianca, aspettando i prossimi appuntamenti di campionato, prima di un'altra penalizzazione. E intanto il Trapani ha raggiunto l'accordo con l'attaccante albanese di 31 anni, Beshmir Balla. Era l'ultima notizia, grazie per l'attenzione, vi auguro una buona giornata.